Fatti Food e ci troviamo con le nostre telecamere all'estero. Ci troviamo all'estero per conoscere soprattutto quello che è stato un po', chiamiamolo una missione, no? Una missione di vita, un sacrificio, no? Lasciare la propria terra e andare in terra straniera a portare le proprie origini, la propria passione, il proprio lavoro per cercare di farsi una famiglia, una vita, no? E questa di oggi, quella che stiamo per raccontare grazie alle telecamere di Fatti Food, è la storia di Mimmo, questo giovane partito dalla sua Mandatoriccio a cercare fortuna all'estero. È vero, Mimmo? Sì. Allora, io sono partito, la mia prima esperienza in Germania è stata l'85. Com'è stata questa esperienza, Mimmo? Allora, è stata un'esperienza bellissima, anche perché ero ancora un giovane, giovanissimo, sono venuto da bambino, 15 anni, andando avanti, abbiamo creato qualcosa. Beh, giovanissimo, sei giovane ancora oggi, Mimmo, quindi l'importante è sentirsi giovani dentro, no, Mimmo? Perché questo, soprattutto questo tuo lavoro ti porta a essere sempre innovativo, devi cercare sempre di stare a passo con i tempi. Però andiamo ancora indietro, quell'85, quando sei partito da Mandatoriccio, cosa ti aspettavi? Di realizzare quello che hai realizzato? Tutto è andato come volevi o qualcosa? No, niente, allora ero troppo giovane, non pensavi a quello dove dovevi arrivare. Non sono partito con un obiettivo. Obiettivo. Sei partito proprio così? Sono partito così all'avventura, a dire ok, vado in Germania, vado a lavorare, faccio qualcosa. Tu che studi hai fatto, Mimmo? Io ho fatto la terza media. E poi hai lasciato? Ho lasciato la scuola e hai deciso proprio di partire? Yeah. Sei partito da solo? Da solo, sì. Senza un amico, senza nessuno? Cioè sì, vabbè, così. sono salito con un amico, non erano amici, erano conoscenti così. Ho iniziato con loro a fare le prime... Senti, tu oggi sei chef, ma dietro a questo ruolo di chef, questa tua arte, perché poi lo chef, io dico sempre che rappresenta l'arte culinaria, no? L'arte del mangiare bene, del mangiare sano. Sì. Però dietro a questa figura, Mimmo, quanto sacrificio c'è stato? Cioè, che scala hai dovuto salire? Che step hai dovuto fare? Non penso che sei arrivato qua e hai fatto subito lo chef. No. Allora, io sono salito e ho iniziato a fare lavapiatti. Lavavo i piatti, ho lavato i piatti per 4 anni, facendo contorni, piatti, insalate, pian piano, con esperienza, cambiando anche locali, ho acquistato dell'esperienza, ho imparato qualcosa. Insomma, ti sei formato. E mi sono formato e mi sono creato già le mie idee, le mie... Il tuo know-how, la tua attività, che poi fra l'altro non sei da solo, perché c'hai un compagno oggi di viaggio, di lavoro, che è Natale. Sì. Natale... Allora, dopo tanti anni ci siamo incontrati, abbiamo lavorato assieme, dopo 4 anni di lavoro assieme ci siamo messi per conto proprio e stiamo andando avanti così, con le nostre forze, con le nostre dopo voglio sentire anche Natale, però parlami adesso un po' della tua famiglia. L'hai portata con te subito, eri in Italia, l'hai creata qua, hai fatto i figli qua in Germania? No, c'è stato un po' di disguido, nel senso, cioè sono salito da solo, poi sono andato via nel 2000, sono andato via in Italia, facendo le stagioni giù in Italia, e poi ad un colpo sono salito di nuovo qua in Germania, così, non volere, e poi ho deciso di salire alla famiglia e ci siamo fatti questa nuova vita. Quanto vedi la famiglia durante il giorno? 2 ore al giorno. E ti basta? 2 ore, 3 ore, pochissimo. Il tuo insomma è un lavoro fatto veramente di tanto sacrificio, cioè esci la mattina presto e torni la sera. La sera tardi. Cosa ti manca dall'Italia? Veramente niente, perché ho vissuto più qua che in Italia. Però le tue origini, i tuoi usi, i tuoi costumi, no, di terra di Calabria, te li sei portati un po' dietro o hai completamente cancellato la tua Calabria? No, la mentalità, è la mentalità che magari tu porti con te dalla Calabria.
capito? Poi quando vai magari all'estero parti... Dici fai... bene, perché il calabrese è cocciuto, Sì, vuole comunque sì, fare, sì, ha giusto, voglia di fare giusto. e quelli C'ho come voglia te di andare hanno... in ferie. Guarda, hai detto una cosa bellissima, perché tu Eh. sei veramente un esempio di persona che nella vita ha deciso di non mollare mai. No. Una persona veramente, come si suol dire, Esatto. testa dura, Esatto. cioè io ce la devo fare. E oggi ti sei creato un qualcosa Sì, di veramente straordinario. Non vedo l'ora di conoscere i tuoi piatti, anzi assaggiare i tuoi piatti, Adesso e andiamo in quindi cucina. aspetto con ansia la ricetta che hai preparato per oggi. Cosa ci preparerai oggi? Oggi vi preparerò allora un antipastino, vi faccio una 1000 foglie di zucca e porcini freschi, teste di porcini freschi. La zucca, come mai hai scelto la zucca? Perché è un periodo che qua in Perché è Germania un si periodo di festeggia, zucca e porcini, cioè questo è un antipasto autunnale. quindi è proprio Cioè, sì, piatto tipico del posto. sì. Cioè anche da noi in Calabria si può fare questo. Però il gusto, insomma, di questo periodo È un dolce, diciamo, un agrodolce, perché la zucca è un po' dolce, e poi abbiamo i funghi che sono un po' amari. quindi crei questo... E allora ho deciso di fare questo piatto, anche perché è la stagione di questo piatto, zucca e porcini. Come secondo piatto invece cosa farai? Come secondo piatto preparerò una sella di agnello sul letto di insalatina di patate con contorno di spinaci e via seguito. Hai già l'idea chiara, insomma. No, a questo punto non rimane che assaggiarlo, sia noi e sia i nostri cari amici che ci stanno seguendo. Quindi diamo il via subito, ti libero, così io vado a parlare, a fare due chiacchiere con Natale, che l'ho visto impegnato al bar. Allora, oggi prepariamo un piccolo antipasto autunnale fatto con zucca, porcini freschi, mozzarella, con una fonduta di formaggio di gorgonzola e parmigiano. Partiamo con la preparazione. Allora, prendiamo la zucca, sbucciamo la zucca. Ok, la fettiamo finamente. Facciamo 4 strati di zucca, prendiamo lo stampino, porta via questo, facciamo 4 cerchietti, ok, mettiamo a friggere la zucca. Allora, la zucca va fritta a 1 minuto e mezzo per lato per essere un po' croccante. Allora, nel frattempo che la zucca cuoce, noi facciamo delle teste di porcini, affettiamo finamente uguale alla zucca. Andiamo a friggere i porcini, spicchio di aglio in camicia, ok? Andiamo a mettere le teste di porcini. Facciamo rosolare bene i porcini. Nel frattempo che i porcini si rosolano, andiamo avanti con la mozzarella. Tagliamo a fettine la mozzarella finamente. Andiamo a affettare un pomodoro finemente. Andiamo a preparare il nostro tortino, diciamo tortino, sarebbero le 1000 foglie. Allora, la melenza e la zucca, un pomodoro, della mozzarella, un po' di basilico, mettiamo un po' di porcini,
Facciamo un altro strato di zucca, di pomodoro, di mozzarella, basilico, un altro strato di zucca, un po' di mozzarella senza pomodoro perché sono già abbastanza. Alla fine mettiamo ancora dei porcini a pezzo forno, ok? Mettiamo un po' di parmigiano, bene, un po' di olio extravergine di oliva. Andiamo a infornare per 4 minuti a 180 gradi. Bene. Nel frattempo che cuoce la parmigiana di zucca, andiamo a fare una fonduta di formaggio di parmigiano e gorgonzola. Aggiungiamo un po' di pepe. Qua abbiamo del porro e del pomodorino fritto. Andiamo a prendere la nostra zucca che è già pronta. Porta nel foglio la zucca. Ok. Posizioniamo la nostra zucca, andiamo a togliere lo stampino, andiamo con la fonduta di formaggio e alla fine un po' di olio extravergine di oliva. Il primo piatto di antipasto è pronto, prego. Scusi, signor barista, è possibile un goccio d'acqua? Ciao, Giuseppe. Natale. Come va? Tutto bene, Tutto tutto bene. bene. Tu? Sempre Bene, al lavoro, grazie. sempre Sì, alle sempre. prese, no? Il successo di un'azienda è quando forse i primi a mettersi in gioco sono proprio i titolari Beh, è dell'azienda. proprio così, se vuoi andare avanti è così. Natale, sei stanco di lavorare? No, stanco no. Non C'è sono mai stanco. sei sempre uno in movimento. Ho parlato prima con lo chef, adesso l'ho mandato un po' a Mimmo, il tuo socio, Sì, a, sì. a preparare la ricetta, no? Ma dimmi una cosa significa lavorare insieme a un socio? Cosa significa? Niente, cosa significa? Lavorare. Vai d'accordo con il Sì, tuo sì, socio? abbastanza. Ogni Per tanto fortuna. litigate per lavoro? No, per Sicuro? lavoro mai. No, per la squadra? No, per la squadra forse, ma nemmeno perché siamo tutti unionisti, quindi. Da quanti anni fai questo lavoro? Io lo Natale? faccio da 30 anni. E tu sei partito come Mimmo dalla Calabria Sì. per venire qui a realizzare i tuoi sogni, Diciamo di sì. giusto? Sì. Cosa ti aspettavi e se sei riuscito a realizzare i tuoi obiettivi, quello che ti eri prefissato? Io ho prefissato il mio sogno, diciamo, di avere un locale un indomani e ci sono riuscito. E sei partito qua e hai avuto subito il locale o No, hai dovuto no, prima ho fatto fare un po' di sacrifici, ho step? fatto 28 anni di Raccontiamoli sacrifici. un po', no? Cosa... Sono partito, avevo 16 anni che sono partito. 16 anni? 16 anni, sì. 89. E cosa hai fatto? Sei Sì, arrivato in sempre in Germania? gastronomia, sì, Sempre sono qui in pizzeria, questo... sì. No, in questo no, ho cominciato in altri locali, poi da questo locale sono da 26 anni a Santa Lucia. Cioè tu hai lavorato in questa struttura 26 per anni. 26 anni Sì. e adesso l'hai comprata? Diciamo di sì, l'ho comprato. Sì. Cioè quindi, come dire, hai Realizzato un sogno, diciamo. hai realizzato un sogno. Diciamo, sì. Quanti sacrifici però hai dovuto fare? Parecchi, A quante parecchi. cose hai dovuto rinunciare soprattutto? Parecchie. Soprattutto la famiglia. Ma la famiglia è con te? Sì, è con me, però diciamo che non sono stato vicino alla famiglia perché purtroppo l'orario di lavoro sono... Beh, diciamo che non eri Impegnative. vicino fisicamente, però Fisicamente. lo eri con il cuore, con il sempre, pensiero, sempre, no? sempre, Quello sempre. mandare avanti una famiglia significa portare Sacrifici. i soldini a casa, È chiaro. per le spese Sì. vive, per quello che serve Però non per vivi i mantenere... momenti in cui sono i più belli, diciamo, le feste. Quanti Natali ti sei perso? Parecchi. Quanti Capodanni ti sei perso? Parecchi. Diciamo tutti. 26 anni di Natali. Sì, 30. 30 anni di Natali persi un po', diciamo,
persi, voglio Purtroppo dire, per hai motivi lavorato, lavorativi, sì, è chiaro. è chiaro. Poi Sì. da quanti anni sei sposato tu? Sì, sì. Hai figli? Sì. Quanti figli hai? Ho 2 figli e uno in arrivo il terzo, a febbraio. Ti facciamo i migliori auguri Grazie. proprio da tutta la redazione di Fatti Food. Grazie. Ma quando hai cominciato ad avere i figli, vedevi il lavoro alla stessa maniera? Sei riuscito a bilanciare le due cose, a ritagliarti del tempo un po' di più per i tuoi figli, o è sempre stato più difficile incastrare le cose? Vabbè, è stato sempre più difficile, è chiaro, perché o devi lavorare o devi stare in famiglia. Purtroppo gli orari lavorativi sono in gastronomia, lo sappiamo tutti, sono impegnativi, quindi... Quindi tu lavoravi e tua moglie magari A ha casa, cercato di accudire i figli, quindi avete fatto un sacrificio entrambi, e questo significa famiglia, significa chiaro, unione, no? È chiaro. E i clienti, parliamo un po' dei tuoi clienti, sono esigenti, sono... No, io devo dire la verità, ho dei clienti perfetti, sono molto... C'è ormai è subentrata una fiducia, entrambi, sia con noi che con i clienti. Siamo 30 anni qua e abbiamo della bella clientela, persone per bene. Cosa fai per tenerteli bene? No? C'è il cliente, tu... la prima Io cosa immagino è te la come uno che si gentilezza. coccola il cliente, Lo uno che faccio, ci lo faccio, gioca, sì, scherza no, al tavolo. Giocare no, lo giocare nel accudisco, senso lo buono, accudisco no? nel Nel senso che cerchi è di chiaro. tenerlo col Contento, sorriso, è tranquillo. chiaro, sempre. Il sorriso è la base. Quando c'hai qualche pensiero in testa, qualche No, problema in quelli testa, tu che pensieri si fai? lasciano a casa, io Lasci- sul lavoro è lavoro. Per te il lavoro Sì, è... perché il cliente ci sono altre cose dal cliente, lui viene, paga. Senti, ogni tanto ai tuoi clienti gli parli della tua terra di origine, perché tu arrivi ogni pure da tanto Mandatoriccio. Sì, chiaro. Eh? Ogni tanto gli parlo. Se Li hai mi mai, chiedono, li hai gli mai parlo. invitati a venire a Mandatoriccio? Ma veramente no, non c'è stata mai l'opportunità. Però gliene hai parlato della Sì, tua ti ho terra, parlato della mia terra, chiaro. dei tuoi costumi, Sì, delle sì. tue tradizioni. Cioè, Mandatoriccio è famosa per tanti piatti tipici, è famosa per tante... Famosa per tutto, diciamo. Eh? Specialmente sulla gastronomia. Quando ritorni a Mandatoriccio tu? Io vado una volta all'anno, diciamo. Se va bene anche 2 volte, se va bene. Se il lavoro ti permette Sì. di andare. E quando ritorni a Mandatoriccio che cosa provi? Che cosa senti? Io sento l'infanzia, Com'è stata la tua infanzia? l'infanzia è stata bellissima. Cosa hai fatto? Le scuole? Si è fatto le scuole medie, poi sono in Germania, ti ripeto, a 16 anni. Quindi poi hai mollato tutto, Ho mollato tutto, taglio poi- netto, via, Germania. Lavoro. Adesso è difficile abbandonare tutto per ritornare in Calabria. No, è molto difficile. Quindi Se ai non lo tuoi farei, figli ormai hai sì. detto Ho creato abbiamo qua creato una tutto. base qua, quindi non c'è più speranza di ritorno. no, da parte mia sicuramente no. Secondo te la gastronomia in Italia funziona? Funziona di più in Italia che in Germania? Ma non te lo so dire, guarda, non te lo so dire. Io adesso sono qua in Germania da parecchi anni e E tu dici qua funziona. qua funziona. Quindi Almeno perché, penso, perché almeno da me funziona, anzi da noi funziona. Poi in Italia non so, ognuno la fa come ritiene giusto. tu dici io mi gioco tutte le mie carte, col È chiaro. sorriso, trattandomeli bene i miei Sorriso, ok, clienti, il sorriso, il prodotto. la qualità. La Quanto è qualità, importante chiaro, dare un molto prodotto importante, buono? È chiaro, è normale. Solo col sorriso non vinci niente. Tu sei più per quelli che dicono il prezzo più basso, una qualità minore, o sei uno di quelli che dice puntiamo alla qualità, Puntiamo alla qualità. e il giusto prezzo, È il giusto prezzo. o il Questo prezzo è- che no, anche se questa è pago la un po' di nostra più base, però no? mangio qualità. È così, facciamo così. Non sei per quei menù No, alla facilona, no? Quei Quelli menù... ci stanno i McDonald's, ci stanno gli altri. Cioè, Quelli fanno. no, senza avercela con no, dei colossal no. che fanno, insomma, No. di un panino, insomma, un prodotto. No, per poi- tenere la qualità è importante. tu punti alla qualità. Giusto. A proposito di qualità e a proposito dello chef, l'ho lasciato in cucina, l'ho che mandato non in puoi cucina, dare, non so se sono pronti i piatti, non so se speriamo ha di detto sì. che realizzava un antipasto e un secondo. Mi ha Perfetto. parlato dell'agnello, la sella dell'agnello. Cos'è sta sella d'agnello? Non ho Sul letto di capito. patate, penso, no? Sul letto di patate. Speriamo che i patate, almeno quelle, sono della Sila. Sul letto di patate. Andiamo. Io sono sicuro che se tratti i clienti sempre così, non ci questo è verranno il mio- più il da te. nostro motto. No, sto scherzando. Andiamo dallo chef. Andiamo dallo chef. Andiamo. Come un secondo piatto prepariamo una sella d'agnello ristretto al vino rosso. Allora sarebbe il vino rosso un Valpolicella, contorno di spinaci al burro,
e la sella d'agnello sotto sul letto di patate, insalatina di patate tiepida. Noi iniziamo a pulire un po' le nostre costate. Allora andiamo a condire la nostra sella d'agnello. Ok, prendiamo un po' di rosmarino fresco, un po' di olio extravergine d'oliva, andiamo a metterla in padella calda, ok? Senza olio. Si forma una piccola crosticina. Allora nel frattempo noi ci prepariamo le nostre patate tiepide. Mettiamo le nostre patate in una padella, ok? Tutto alla genuina. Andiamo a mettere la nostra fetta d'agnello in forno per circa 5-6 minuti a 180 gradi. Ok, nel frattempo noi facciamo le nostre patate condite con un po' di origano selvatico, un po' di burro, pizzico di sale, vanno bene così, va bene. Andiamo a farci il nostro contorno, spinaci al burro, sale, un po' di pepe, un po' di olio extravergine. Nel frattempo andiamo a mettere un po' di il nostro ristretto di vino rosso che avevo già preparato 10 minuti fa, un quarto d'ora fa. Iniziamo a impiattare le nostre patate mettendo il nostro contorno di spinaci. Andiamo a prendere la nostra sella che è già cotta, la posizioniamo sul nostro letto di patate. Allora versiamo del nostro ristretto di vino rosso, un po' di rosmarino fresco, l'ultimo tocco un po' di pepe in grani, alla fine un piccolo tocco di olio extravergine di oliva e il piatto è pronto. Termina qui il nostro viaggio con Fatti Food in Germania da questi due carissimi amici, persone straordinarie, Mimmo e Natale. Con loro chiudiamo questa puntata di Fatti Food in Germania. Un viaggio alla riscoperta di tradizioni, di usi, costumi, ma di persone che non lo hanno fatto nella loro terra, ma lo hanno portato all'estero. Grazie per averci seguito, vi do appuntamento alla prossima puntata. Mi raccomando, seguite i nostri canali social Facebook e YouTube sul nostro canale Fatti Food.